qualcosa come discoteca, qualcosa che sia sbagliato sì andiamo, arriva vabbè, all'ora abbiamo iniziato bene facciamo più natural, più natural attenzione perché le fa scusate c'è comunque un certo tipo di gobba dietro per cui ci sono come se si ok, allo lato ok vabbè ora do cosa stai molto molto in fronte in fronte in fronte and a me un'altra Stiamo in un'altra parte, stiamo in un'altra parte. If you smile, close your mouth, smile with your lips, all right? Right, if you say this, I want you to move your head. Your head is looking somewhere like you're really looking at something. Right, here it is. And, go. Thank you.